Buona festa del papà, papà, è un bacione dalle volte doni. Ciao papà, te lo faremo, vi voglio bene. Che sei bello lo sanno tutti, lo dice spesso, anche la mamma che di complimenti te ne fa tanti, ma quando sbagli poi si arrabbia di simpatia, non ne parliamo, lo dice anche l'orso Bruno, che fa sempre muso duro e non ride mai con nessuno. Giochi con i miei amici che hanno tutti la mia età, guardo loro e son felici, poi c'è complicità. Ridi, scherzi, bagli e canti e non ti arrabbi con nessuno, Giochi con i miei amici diventano matti e con te fanno un tutt'uno. Un dubbio poi mi assale, e se fosse Peter Pan, no, è mio papà. Torni contento dal lavoro e fai i compiti con me, le tue mani sono d'oro e da averti che bello è. Ridi, scherzi, bagli e canti e non ti arrabbi con nessuno, Giochi con i miei amici diventano matti e con te fanno un tutt'uno. Un dubbio poi mi assale, e se fosse Peter Pan, no, è mio papà. Che sei bello lo sanno tutti, lo dice spesso, anche la mamma che di complimenti te ne fa tanti, Ma quando sbagli, poi si arrabbia di simpatia, non ne parliamo, Lo dice anche l'orso Bruno, che fa sempre muso duro e non ride mai con nessuno. Giochi con i miei amici che hanno tutti la mia età, Guardo loro e son felici, poi c'è complicità. Ridi, scherzi, bagli e canti e non ti arrabbi con nessuno, Giochi con i miei amici diventano matti e con te fanno un tutt'uno. Un dubbio poi mi assale, e se fosse Peter Pan, no, è mio papà. Torni contento dal lavoro e fai i compiti con me, Le tue mani sono d'oro ed averti che bello è. Ridi, scherzi, bagli e canti e non ti arrabbi con nessuno, Giochi con i miei amici diventano matti e con te fanno un tutt'uno. Un dubbio poi mi assale, e se fosse Peter Pan, no, è mio papà. Ciao a tutti! Ciao Alice, cosa stiamo facendo? Stiamo facendo i regali per il nostro papà. Voglio fare un trucchetto. Qui non si vedono. Voglio fare gli auguri anch'io. Perché non stavo dando un trucchetto. Ah, nel frattempo faccio gli auguri anch'io al mio papà. Ciao papà. Che stai facendo un trucchetto? Alice sta facendo un trucco, ma per chi? Per Mappi? Dai, forza che devo spegnere Alice. Io ho già fatto gli auguri al mio papà. Cosa vuoi dire? È magico. Ciao papà. Giù qua, giù qua. Un sacco di beni con la mia amore, con la mamma e il poppo. Ciao amore. Ciao papà. Ti faccio vedere un... Ancora... ... ... ... ... ...